Mamma, sono tornata! E starò a casa due giorni! Mi hanno sospeso! Mi ritrovo così a disagio quando sono in piedi, con tutti gli occhi coltati addosso. Perché tutti sono sempre un po' prevenuti quando devo parlare io. Non mi ha sopravvi! Shake, rattle and roll. Mi dicevo, shake, rattle and roll. Io penso alla mia madre, me la immagino di lei nella sua stanza, da solo, che piange. Piange per me. Io non sono quello che lei sognava che io fossi a quest'ora. Caccio mamma, basta con i compenevoli Basta con le buone idee Le ottive idee, le buone compagnie Sono io la cattiva compagnia, capito? Io sono la tua cattiva compagnia Che non sa stare La tua compagnia come tu vorresti C'è una ragazza che mi piace Non hai visto cosa hanno scritto sui piedi del bagno? Tu sei come me Però almeno io ho deciso come vivere nella mia prigione La vita vera non mi ha mai dato quello che mi ha dato la vita virtuale